Nel mezzo del cammino di nostra vita Mi ritrovai per una selva oscura Che la dritta via era smarrita Che la dritta via era smarrita La Toscana è una regione che è sempre stata all'avanguardia Quindi anche molte proposte che fa la Toscana Vanno guardate con attenzione Se fate avvicinare il gommone con i giubini Li facciamo indossare Aspetta, aspetta, aspetta Poveri vivo Sicuramente la Toscana anche come regione Che ha portato avanti una politica basata sui diritti Credo che sarà molto utile al mio ministero Al mio lavoro Io vivo in Toscana Io vivo in Toscana